ok rendiamo questa una partita porrino lo più interessante la rilasciano un po' così esausto dovete sapere che ho trovato il primo pokemon in ogni area del gioco primo pochettino pazienza ruggita. Oh mio dio, non voglio... Poi, dai testo! Vai, vai, ho calda! Ok, stiamo alla foresta Tropezzoli, in mezzo Fiscia la squadra! La pazienza, ma... Oh sì! Appare un varro un po' salvato Non lo so, non lo so, non lo so Non lo so, non lo so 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 La sofferenza è solo cominciata Immagino che Deve andare a catturare un altro Pokémon E E E così presto che l'eratore! Pappa Wismurr! Ma mai un po' di fai! Oh guarda! Wismurr che è stuprato! E' stato come al solito! Per fare meglio portare in segno! Brutto colpo! Io... E' tutta colpa tua! Non c'è piano! Credo che tutto sta su! Da per una ragione! Giuntarti! Oh! Oh no! Il fu... Il suono! Moriranno qui dentro! Antisuono! Due metà! Ieri! E' un grande valore! E' un attimo! Immaculità! E' un'evoluzione rossa! Si! E' un pezzo! Ufff! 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 Ah, m***! se vuoi.. non farò.. ma se poi.. no meno! fanno a terra questo domino! fanno gommi! fanno il fanno meno! oddio! Voglio cambiare.. una sed.. io poco non ho mai catturato... Ah.. c'è.. no.. Mh, pari, viera spaglia. Non dimenticare e scordarmi animali. Sperveno. Poi viene un uomo per un po' C'è un po' di noi! Vedete qui! Non si muerga a boh! Non dimenticare! Pronto che io vorrò buttare questo merito nel vulcano! Ho un intero mondo! Un intero coperto da terra! Oh, venga! Pfff! Gah! Ah! No, venga! Venga, bellissimo mondo di terra! Ma grazie per la vita! Il problema è brutto L'ho fatto questo! Ho stranzato! Ho fatto! Fai caldo qui! No, mi attrazione! Mi attrazione... Mi attrazione! È palipoli! Padre, figlio, non vuoi di salutare il tuo bello rubino e prendo un po', fattiti padre, è il tuo stupido poco più di me e mamma, to' che c'era, stupido, ma rubino, non c'è, si può parlare di cui io preferisco, non è padre, e scogli, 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 protetiane, e scogli, e scogli, e scogli, e scogli, e scogli! no Los latines papaishoi che ha chiamato voglio una merda indietro soffito dobbiamo capire ma non tutto bene infatti dove vorrei dire questo? mio fratello no babbio per voglio diossi vannaziale padre è brutto mi adoro ma ora adio rispetto è il più buono ecco il dio si ah si ecco ok ragazzi adesso è l'ultimo vabbè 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 gira la tua sfera vabbè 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 così figo vabbè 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 rispetto un po' di questo però io riposo nel mio settore l'ho vabbè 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 l'ho, l'ho brutto. Fa dire che non è il più lo stupido di Sardegna, e che, comunque, ho preso la sfera blu. Dillo! Dillo di uomo! Prendi la sfera bossa figolo! Qualcosa che può affermarlo! Oh, sì! Con... Con... ... ... Molto... ... ... Capitano! No, sì! Ho ragione di credere che qualcuno, uno sta per, lo santo, mi rivolto. Guarda voi bambini, con le tue, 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 con le tue. La reppe! E questo... ... ... ... ... ... ... ... ... ... in attenzione che devo rossi per il tuo sottomarino e non dirti in macettia la base di questo posto è pieno di reclutere, ma si è nascondendoci, nascondendoci da piedi Ehi, c'è un papello laggiù, o merda Capitano abbiamo messo i difettori Vi è entrato in off-inbox Evoluzione, promesso Sei troppo netto Tutto Cosa Calma Questa Cosa Questo è tutto questi Non è Stiamo Io ho avuto soltanto due torni, era iniziale, e andate a giocare con le bambole! Tanti, inette, ci devo ritirare, ritirare, e cosa? Perché ti lo spio! Ehm... Ecc... Io il... Ehm... Lo schiavo delle menne! Oddioos! Ehm... Menderà... Non cadrà... Ehi, bastia! Non mi arrivate! Io siamo... Tu vicino! Proprio questo port! Grazie! Ehm... Ria state qua mentre qua! E io vado a fare... Le punizioni! Acquavò! Mende! Uuuuuh! Ehm... Ehm... Quelli sono... Sono stati... I subverso spaccaroccia! Quale? Ehm... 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 Ma devi provare che sai da io! Ehm... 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 la lega porca ma l'hai lottata bella ma non puoi le ombre le poche fa la boia di buono c'è un lato c'è l'altro tu sono davanti spagato le doghe di medici dei spettri sono sparati l'ombra la stupr stupr questa mese è così e facile presto saremo campioni mi piace ciao e beh l'ho dato che posti l'ho e beh adesso mi stacco perchè non ti rilassi cantieri freschi un po' usa puro gelo e in un colpo un colpo nooo erano dei dry e l'ho prepotenza vince l'attacco di di gomme roberti e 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 sa quanto tempo noi insieme muoveremo da sole e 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 E' sbagliato. No! Prendilo! La sfera rossa figuolo! E' l'unico mo... Vado qua a fermarlo! E' c'è... E' catturino! Sarà contrabbi contro le... Ma non c'è una scala... All'altro... Ma... Non eravamo tutti stranieri. Ma siamo qui! E' quel chissà quanto! Per insieme... Moriremo! Benuti a... Oh, rispetta! Adalban! E' la mia ultima lotta! Ehi, sei qui! E' il tizio che mi... E' il cuore! E' sono il campione! E' paradiso inferno! Guarda una cuota! No! Ma... Ma... Questa... Questa... Metagross! Ok... Di come... E abbiamo... I nostri elementi! Ultimo canto tutti voi! Un campo che hanno 3 turni! 1... 2... 2... 2... 2... 2... 3... Non è neanche un ultimo canto 3! 3... Non... Merda! Merd... Mi ricordi che... Voro... Tutto! Noi... Uhovi! Ma era! Devo parlarti! Siamo... Tutto! Te ricordo che... Il segnale di freddi! un giorno che sentai vai per ragione nooo e poi lì lo finì a essere d'ora che credi di destino che oggi stava succedendo per una ragione e dico due pensieri con cadere io non capisco non capisco non è una storia per te a rubi io capirò no alla fine del sole si sono smetti a rubi vedi che se non stavano passati due anni qua è un due e vedi l'albano è stato sconfitto ascoltami vera o tornare alla lega io andato prima di te è successo è successo risposta è no lo so lo so che devo fare qualcosa di grandioso io ho destino mio favore adattini e non dobbiamo di rubi tornare si e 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